Il primo paese a due chilometri E il cinema a dieci Il nonno ci starà aspettando alla stazione Il nonno Ma se nemmeno lo conosciamo Non dirmi che non gliel'hai detto Non gliel'hai detto niente Questa macchina non ce l'ha, l'aria condizionata Apri il finestrino, è uguale Non c'è campo qui Non lo so Non hai neanche un cellulare Detesto che mi cerchino 17 anni senza una telefonata E poi gli spedisce i figli Credi che le piaccia divorziare? Ormai è lo sport nazionale Ma quanto pare io e te siamo gli ultimi dei moicani Cerca di comunicarci, insomma inventati qualcosa Ho un appuntamento per chattare Com'è la connessione? Non lo so, è un mezzo schifo Perché non so che fare Puoi incontrare i vecchi amici Non ci tengo Sono più che certa che ti ucciderà Vuoi dire che voi due... Ci stiamo all'amore libero Per l'amore di Dio, dove sei? Lei dov'è? Verrai a trovarci? A Parigi? Tu mi vuoi morto? L'amore si manifesta in maniera strana a volte Come per te e per me Sai una cosa, Theo? È stata l'estate più bella della mia vita Come si dice, molte grazie Of scyterale Of scyterale Of scyterale Of scyterale Grazie a tutti.